Sulla strada è questo il titolo del nuovo lavoro del cantatore cilentano Giancaro Di Buio che in questo fine settimana ha presentato l'album a Vatolla, suo borgo natio, in una serata in cui ha anche ripercorso i suoi più grandi successi. Sulla strada è un lavoro di 15 anni, è un viaggio che parla della vita, dove al centro c'è l'uomo con tutte le sue spazzettature. Questa sera l'abbiamo presentato a Vatolla, siamo nel Cilento, nella mia terra, Natia, sono molto molto contento. Oggi è molto più difficile, ci vuole tanta dedizione, tanta passione. Io ho avuto la fortuna di lavorare con Fabio Concato che mi ha aperto naturalmente delle porte, possiamo dire così, però poi come si suol dire ho voluto camminare con le mie gambe. Quindi ho ancora la fortuna dopo 15 anni di vivere di questo mestiere, sono contento. La musica ha un ruolo importantissimo, soprattutto i ragazzi oggi hanno bisogno di arte, non solo di musica, ma di arte in genere. E quindi credo che il mio mestiere, come quello di tanti altri colleghi, sia importantissimo. Tra i lavori di Di Muoio, anche una canzone dedicata ad Angelo Vassallo, il sindaco pescatore, ucciso nel mese di settembre del 2010. Sono passati quasi 14 anni e insieme a tante altre persone stiamo cercando appunto di mantenere l'attenzione viva. Io attraverso la musica, come avevamo detto anche prima, è nato un progetto con una scuola della Puglia, quindi con i bambini. Quindi cerchiamo tutti insieme di arrivare alla verità, speriamo di arrivare in fretta a questa maledetta verità. Toglie l'aria alla tua vera vocazione Di obbedire ad una sola e unica legge E' la legge dell'amore E' la legge del tuo cuore E' la legge del tuo cuore